Amore, dove sei? Qua, perché fai? Mi prendi perché che dormo? Sì, ti stai rilassando, vero? Sì, Buon riposo. grazie. Non te lo fai un bel bagno? Sì, più tardi, Con una giornata di queste ne deve fare 15, no? Uno... più tardi. Sto morendo di caldo, sto sudando. Ci vediamo dopo, vai Gioia, un bacione. Ciao, ciao. Ciao tesoro, vai, fatti il bagno perché mi arrabbio. Dove la trovi una giornata così? No, vero, vero. Ciao amore, ciao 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 ciao. Ciao.
Ciao amore, Ciao. ti sei divertita oggi? Sì, sì. E ci credo che ti sei divertita. C'è una giornata che sembra che siamo tornati indietro di 3 mesi. Bello. Sembra i primi di settembre. Ho fatto un bagno. Altro che metà novembre, spettacolare. C'è una giornata fino a tarda sera, si sta benissimo, spettacolo. Ah, una giornata fantastica, di rara fattura veramente per metà novembre. Va bene Gio, è importante ti sei rilassata, ti sei fatto un bel bagno. Sì. Io mi sono fatto un paio di orette stupendi in acqua con una pace del genere, il top veramente. Ci siamo veramente rilassati oggi alla grande. Con queste giornate di novembre, spettacolo, quale estate è estate, gioia. Autunno, fine autunno forever. Ciao amore, alla prossima, ciao, Ciao, ragazzi, ciao, ciao. Facciamo vedere qualche pesciolino di quelli presi. Hai visto che bel dotto, amore? Bello, vero questo dotto? Bello. C'è un tramonto da favola, bellissimo.